Ne fummo costretti a sacrificare il segreto. Poiché erano stati gli stessi abitanti di Segesta ad erigere altari a coloro che avevano tentato di conquistare la loro terra, indicando i monumenti sparsi ai confini dei campi di grano, esclamavano con orgoglio: molti hanno cercato di venire qui, ma pochi sono ritornati. Era stato infatti consuetudine dei loro padri e dei loro avi seppellire nei campi i cadaveri dei vinti. Si affrettarono tuttavia a rassicurarci. Viviamo in tempi civili ormai e non siamo più costretti a scendere in guerra per difendere Erice. Se qualcuno dovesse attaccarci, Cartagine non riterrebbe un motivo sufficiente di conflitto. Ed è ovvio che nessuno sarebbe tanto avventato da litigare con Cartagine di deliberato proposito. Dopo aver sacrificato l'altare dei Focesi d'Orio, incominciò a guardarsi intorno con aria interrogativa. Se erigono altari agli eroi, dove dunque l'altare dedicato a mio padre? Dovrebbe essere il più bello di tutti. Non è venuto qui infatti per conquistare questa terra quale discendente di Ercole. Fortunatamente gli abitanti di Segesta non capivano il suo dialetto. Quando chiesi loro se esistesse un monumento alla memoria di Dorieo e di Sparta, scossero il capo. È vero che abbiamo vinto molti spartani, ma poiché erano gente da poco, non ci siamo neppure curati di far incidere i loro nomi. È altrettanto vero però che al loro seguito venne anche Filippo di Crotone, molte volte vincitore dei giochi olimpici e bellissimo tra i suoi contemporanei. Persino in morte era così bello che eriggemmo un tempio dedicato esclusivamente a lui e ogni 4 anni onoriamo la sua memoria con giochi oginici. Ci indicarono un grande monumento e uno stadio che gli si stendeva davanti. A tutta prima, nell'udir questo, Dorieo non fu in grado di spiccicare parole. Poi si fece nero in volto e per la collera gli si spezzarono le coregge che gli serravano le spalle. Sono tutte bugie, urlò. Il vincitore delle corone dia loro di Olimpia, il più bello tra i suoi contemporanei, fu mio padre Dorio. Come avrebbe potuto un crotonese qualsiasi gareggiare con lui? È stata soltanto un'invidia meschina contro mio padre, a spingere gli dei stranieri di questa terra ad acceccare gli abitanti di Segesta, alterando la verità e facendolo seppellire sotto falso nome per impedire l'ascesa al cielo degli immortali. Davanti alla sua collera i segestani fuggirono, mentre Micone e io cercavamo invano di calmarlo. Quando fu finalmente in grado di respirare di nuovo senza fatica, soggiunse: ora capisco perché lo spirito di mio padre non mi dava requie e perché con tanta insistenza gli assi di pecora mi indicavano sempre l'Occidente. La terra mi trema sotto i piedi, perché queste colline, queste valli, questi campi sono legati ad Ercole. E di conseguenza di mio padre e mio. Ora però non libramo più unicamente per amor di dominio. D'ora innanzi il mio scopo principale sarà di raddrizzare questo spaventoso torto per permettere all'ombra di mio padre di riposare finalmente in pace. Cominciai a temere che volesse provocare disordine, ritardando così il nostro viaggio. Lo ammonì. Meno parlerai di tuo padre e dei tuoi diritti su questa terra, meglio sarà.
Ricorda che siamo diretti ad Erice, non a conquistare monumenti alla nostra memoria sui campi di Segest. Anche Tanakil cerca di confortarlo. Tu hai pensieri regali, Dorio, ma permettimi di consigliarti per il meglio, come avevamo convenuto. Io ho già seppellito 3 mariti e perciò sono a pratica di questi problemi. Ad Erice ricevere una risposta da ogni cosa. Pure Miccone aveva da dire la sua. Tu sei per te medesimo un pericolo maggiore degli stessi abitanti di Segesta. Se lascerai dar sfogo così alle tue passioni, le vene del tuo corpo scoppieranno senza che tu te ne accorga. Può darsi che il colpo di remo che hai ricevuto all'Ade sia stato più grave di quel che pensavamo. Del resto anche il tuo antenato Ercole soffriva di improvvisi impeti di collera. Dopo essere stato percosso al capo e aver udito il pianto inesistente di un neonato. Dorio protestò irato che non era stato un colpo di remo, bensì un onorato fendente di spada. D'altronde non era stato ferito alla testa, le avevano soltanto ammaccato l'anima. Col favore dell'idea la conversazione tra noi ritornò finalmente normale e Dorio smise di spaventare i segestani con le sue minacce. Segesta era una città gradevole, civile, ricca di templi, di fori e di terme, e ancor più greca per abitudini di mera, benché la sua popolazione fosse elimia. Gli abitanti affermavano di essere di origine troiana, vantando come progenitrice una donna di Troia di cui Cremiso, il dio canino del fiume, si era innamorato. A Segesta godemmo dell'ospitalità dei figli di secondo lato di Tanakil, i quali possedevano una splendida casa dai molti cortili, numerose cascine e vasti granai. Fummo accolti con tutti gli onori, ma Tanakil proibì ai figli di presentarsi al nostro cospetto prima di essersi rasati e pettinati, richiesta che probabilmente dovette infastidirli, essendo entrambi uomini già anziani, la cui età avanzata non poteva certo essere nascosta da un mento raso e da capelli giovilmente arricciati. Giovanilmente arricciati. Obbedirono, tuttavia, per rispetto al desiderio materno e per tutta la durata della nostra visita, allontanarono da casa i loro figlioli adulti, per impedire che la loro presenza ricordasse a Tanaki la sua vera età. Ci fu concessa piena libertà di girare come volevamo per la città e dintorni. Nella celletta del tempio dedicato al dio fluviale, Cremisa vedemmo il cane sacro al quale veniva data in sposa ogni anno con riti segreti la più bella vergine di Segesta. Dorio invece preferì salire in cima alle mura cittadine che la popolazione aveva lasciato cadere in rovina per assistere ai giochi, alla lotta e al pugilato esercitato da atleti pagati per lo svago dei nobili. Riuscì tuttavia a tenere la bocca chiusa e a non criticare quella barbara usanza. Il mattino precedente alla nostra partenza si svegliò con un sospiro e scuotendo il capo prese a lamentarsi. Per tutta la notte ho atteso che mi comparisse in sogno, con un segno ammonitore all'ombra di mio padre, ma non ho sognato nulla e non so che cosa pensare di lui. Al nostro arrivo ci erano state distribuite vesti nuove, mentre quelle che avevamo indossato durante il viaggio venivano lavate e rimesse in ordine dai servi. Ora, alla vigilia della partenza, Doria non riusciva più a trovare il suo pesante mantello di lana. Lo cercammo dappertutto, mentre Tanakil sgridava i figli tacciandoli di disattenzione, finché notammo che era rimasta ad asciugare su una pertica. A causa della spessore della stoffa si era asciugato più lentamente degli altri indumenti e per questo i domestici lo avevano dimenticato.